Grillo Comico era formidabile, ma peccato che si, voleva sempre far pagare il nero. Scusi? Il nero... No, ho capito, però... Il nero... Io non ho l'immunità parlamentare, neanche lei. Neanche io. Siamo in due, però... Siamo in due. Io ho tre figli e due mogli. Sì, io sento l'abatto perché ho cinque figli e dieci nipoti, quindi... No, se continuiamo... Non se la prenda troppo. No, ho capito, però... Il nero è una battuta, un modo di dire? Sì, è una battuta, assolutamente.